vedete tra poco, vengono da due diverse regioni dell'Italia centrale. Enrico Rustici viene dalla Toscana, che è la regione dell'Italia centrale, la cui capitale è Firenze, e che si trova, diciamo, sul lato tirrenico del Parco regionale. Lui però viene dalla provincia di Grosseto, da una regione che si chiama Maremma, dove le tradizioni culturali popolari sono molto forti. Mentre Donato De Acutis, che vive a Roma, viene però da una famiglia e da un paese che si trova nel nord del Lazio, la cui capitale è Roma, che è sotto la Toscana. In realtà però la tradizione che loro cantano, l'improvvisazione poetica che loro cantano, si pratica in tutta l'Italia centrale, non solo in Toscana e nel Lazio, ma anche in Umbria e in Abruzzo, cioè le due regioni che dell'Italia centrale guardano il versante adriatico. E il loro modo di improvvisare si chiama ottava rima, che sono 8 versi, 8 versi che costituiscono una strofa di 11 sillabe ciascuno. È una tradizione che ha una lunga storia nella cultura italiana, perché il verso endecasillabo è utilizzato da Dante in poi, dai più importanti poeti, e la loro è una tradizione che è passata di generazione in generazione. Ci sono delle reminiscenze della letteratura cavalleresca, ma i poeti a braccio, come si dice in italiano, gli improvvisatori in ottava rima, possono parlare di tutto. Ed è per questo che poi, quando arriveranno adesso tra poco, dopo aver fatto 2 ottave di saluto, di benvenuto, gli chiederanno di suggerire loro un tema per realizzare la controversia. 2 parole, 2 personaggi, 2 elementi che si possono contrapporre per realizzare una controversia in ottava rima. L'ottava rima non è accompagnata dagli strumenti musicali, ma poi, dopo aver fatto un'ottava, alcune ottave, loro faranno delle quartine accompagnandosi con la chitarra, delle quartine della tradizione, diciamo, toscana, degli stornelli, e anche intonando questi stornelli di 4 versi e endecasillabi loro potranno improvvisare su qualunque elemento, su qualunque argomento. Vi invito a venire qui e vi auguro buon ascolto.